Il gioco, ancora Zola, fischia il signor Eroldi, va Zola, interessante in mezzo, colpo di testa, e il ballo del Pateri, il testo, la Regione, si ha incornato il pallone all'altezza del fischetto del rigore, con una grande potenza, lo ha messo sotto la traversa, nell'angolo alto, alla sinistra di Perdi.